Ti prego, non mi mangiare! No! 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 Non mi mangiare! Ti prego, non mi mangiare! Mangiarti? Non mi passa neanche per la testa! Bello! Quanto pozzi! Ma come hai fatto a ridurti così? Sono finita dentro un'onda nera che gli umani scaricano nel mare. Petrolio? Sì, e sento che morirò. Morire? Ma che morire? Tu sei solo stanca e sporca! No! Non ce la faccio. Questo è stato il mio ultimo volo. Ma è disgustoso! Grazie comunque, amico. Amico? Ma che dice? Gatti e gabbiani non sono mai stati amici. No, non ci riesco. Così non verrà mai via. Devo proprio cercare il puto. Aspetta! Aspetta! Con le ultime forze che mi restano, voglio cercare di deporre il mio uovo. Ma devo chiederti di farmi tre promesse. Uovo? Promesse? Ma lascia perdere, va. Io sto morendo! Non posso più aspettare, ti prego. Va bene, prometto, prometto. Ma che cosa? La prima promessa che ti chiedo è di non mangiare l'uovo. D'accordo, e che cos'altro? Poi promettimi che ne avrai cura finché non nascerà il piccolo. E in ultimo, ti prego, promettimi che gli insegnerai a volare. Volare? Ma io sono un gatto. Però hai un cuore grande come quello di un gabbiano. Farai ciò che ti ho chiesto. Va bene, va bene, te lo prometto. Ora vado a cercare aiuto. Ciao!